2015 un'estate tutta da vivere, come ci conferma Irene, che è una delle importanti special guest di questo locale che si chiama Elliott. Buonasera, ciao! Stasera è l'ultima serata da Elliott qua sulle colline del Coglio. Una bellissima serata, una temperatura eccezionale, qua ci si diverte e speriamo di rivederci insomma la prossima estate. Vedi perché la gente si diverte? Sì, moltissimo, veramente bellissime serate, non pensavamo, ma eccezionale, un'estate molto bellissima. No, non resta che dire Sauvignon Savor. Esattamente. Ehi. Allora Michele, grande serata di chiusura di questa stagione estiva che ancora una volta sottolinea che quando le cose si fanno bene i risultati arrivano e la mia non è una sviolinata. Sì, anche se stasera veramente ci abbiamo messo l'anima perché era l'ultima serata, la serata di conclusione di un'estate che ci ha dato tanta soddisfazione e abbiamo avuto veramente dei numeri importanti e questo stasera ci gratifica, diciamo che è la ciliegina sulla torta. Quindi qualcuno si pone la domanda, l'inverno? E d'inverno stiamo studiando adesso degli appuntamenti gastronomici di grande livello, ma anche abbinati a dei vini importanti, a dei vini che devono... Tu mi lanci l'assist? Come? Tu mi stai lanciando un assist? Sì, no, non voglio lanciare assist, dobbiamo difendere il nostro territorio, i vini devono essere protetti, è un bene comune, per cui va tutelato. Insomma, queste serate servono a questo, no? Alla scoperta del territorio e a una promozione a chilometro zero. Sì, il territorio deve essere animato. Diciamo che noi ci abbiamo messo la nostra parte di animazione perché la proprietà ha investito molto su queste serate per l'animazione e ha dato i suoi risultati, ma diventa importante anche per il turismo, diventa un volano che il turista trova un territorio animato e non un territorio morto sostanzialmente. Abbiamo detto le quinte del punto di Elliott, qua si beve, andiamo a sentire un po' com'è andata la serata. Sappiamo che è lei, è questa quella che dà tutta la serata, soprattutto fa conoscere bene e portare i commensali in sala. Allora si chiude la stagione. La stagione quest'anno è andata molto bene, abbiamo avuto un'estate splendida, abbiamo finito forse un po' in ritardo, ma però la gente ci ha comunque premiato. Devo dire che il servizio c'è. Beh, speriamo di sì, ma questo, come dico sempre, la differenza la fanno loro e sono loro a dire sì o no. Sarà il tempo a dirlo. Ecco, sappiamo che qualcosa bolle in pentola anche per l'inverno. Qualcosa bolle in pentola, però non anticipiamo niente ancora, finché non siamo sicuri al 100%. Bene, complimenti. Grazie. Merita un bacio. E di qua niente? Anche qua. Benissimo, bene. Insomma, alla fine è una splendida estate 2005. Assolutamente sì, speriamo anche la 2016, no? Certo, poi in attesa che sappiamo che l'inverno porta guadagno. No? Assolutamente. Siccome fa freddo bisogna scaldarsi in qualche maniera, quindi la gente deve bere, no? Soprattutto voi sapete dare quel, diciamo, riscaldamento particolare. Assolutamente. Poi lo dicono i clienti, non devono dire io. Io confermo. Buoni drink. Bene. Ottimo. Ok, allora sono contenta. Il track, così viene chiamato, perché? Perché lui porta sempre i clienti qua. Beh sì, poi dipende dalla chiamata. Voi hai detto, se siccome è con me, a te le porta non, il jolly, dai. Esatto, preciso. Una bella serata che si sposa. Ultima serata purtroppo, speriamo bene anche per il prossimo anno, vediamo. Ecco, il direttore non ci sente, però sappiamo che si prepara qualcosa di particolare. Ma secondo le ultime notizie che ho ricevuto, sì.
speriamo bene per il prossimo anno, come ho detto prima, qualcosa di... Insomma, Elliott, marchio di qualità. Elliott marca di qualità, esatto. Finisce qui la stagione dedicata al J'adore per quanto riguarda l'Elliott, ma l'Elliott non chiude, perché l'Elliott continua, la stagione estiva va a ponente, a levante già pronta quella autunnale, con tante sorprese, come ci ha anche dichiarato poco fa il direttore, quel Mickey Bohem che sa sempre estrarre dal cilindro non solo il coniglio, ma anche quella particolarità che serve per rilanciare un territorio, perché economia, cultura e turismo si possono sposare anche nel Manzanese. E come si dice in questi casi, alla prossima, ciao!